Ciao a tutti, allora in questo video vi farò vedere il controllo dei pedali o il pedal check sulle Opel. Praticamente bisogna premere contemporaneamente il pedale del freno e il pedale dell'acceleratore, contemporaneamente girare la chiave in posizione, comparirà ECN e il codice d'errore. Infine il chilometraggio. La spia del motore continuerà a lampeggiare finché non avrà terminato il controllo. Ecco, ora il controllo è terminato, possiamo spengere. Allora adesso andremo ad aprire Torque, che è questo applicativo qua. Comunque andremo a ripulire i codici d'errore, cancella errori, aggiorna, cancella tutti gli errori. Si sta ancora collegando con l'OBD, OBD2. Facciamo una scansione degli errori. Nessun errore. Allora andiamo a cancellare tutti gli errori nella ECU. Ok, adesso ok, allora, a questo punto andiamo a staccare qualsiasi dispositivo dall'auto, potrebbe essere il sensore temperatura o anche quello che viene più semplice, per vedere se viene registrato un errore. A questo punto andiamo a staccare uno dei sensori o anche due. Qui abbiamo quello più vicino, più veloce da levare, è il solenoide dell'Albracamme, quindi questo qui possiamo staccarlo, e volendo anche il sensore della temperatura. Ora andremo a riaccendere il motore e dovrebbe comparire la spia del motore, quindi spia d'errore e anche il codice d'errore. Andiamo ad accendere. Allora adesso rifarò il controllo dei pedali, quindi tenendo premuto sempre pedale del freno, pedale dell'acceleratore, girando contemporaneamente allo stesso momento la chiave d'accensione dell'auto in posizione ma senza accendere il motore. Allora ECN 110, 103, no, 13 e 00, che sono i codici d'errore del solenoide, dell'Albracamme e del sensore della temperatura. Allora adesso andiamo a riattaccare i sensori, andiamo a ricollegare il solenoide, ecco qua, è ricollegato, vediamo il cofano. Ora andremo a riaprire Torque, andiamo a cancellare gli errori della ECU, premiamo ok. Ok, ora usciamo da Torque, andremo a rieffettuare la stessa verifica tenendo sempre premuto il pedale acceleratore e il pedale del freno, contemporaneamente girando la chiave. Attendiamo e non c'è più errore, ho cancellato tutti gli errori, quindi al momento tutti gli errori sono stati cancellati, quindi non risulta nessun errore. Ecco, questo è il sistema per controllare se ci sono errori registrati sulla linea dell'auto, e questo era il funzionamento per verificare con il controllo dei pedali. Allora, ovviamente io mi sono potuto collegare
alla centralina dell'auto utilizzando questo modulo OBD2. Ce ne sono tanti in commercio, e questo praticamente permette di collegarsi alla centrale della centralina dell'auto e vedere i vari parametri, quindi velocità, temperatura del motore e tante altre cose, pressione dell'olio se è abilitato, insomma. Si collega alla presa OBD, che è qui nella mia macchina, ecco qua, si collega e niente, costa 10 euro, 15 euro. Utilizzare quelli che magari sono temporanei o falsi contatti. Ovviamente questa guida vi permetterà, almeno sulle Opel, vi permette di vedere lo stato, se ci sono errori, se ci sono problemi di sensori, insomma tutto ciò che viene letto dalla centralina dell'auto. Non so se altre marche di macchine lo hanno, però l'Opel permette di visualizzare gli errori della centralina in questo modo. Ecco, vi ringrazio. Se vi è piaciuto il video, vi ricordo di iscrivervi al canale e di mettere un bel like sul video, è gratuito. Ok? Grazie, ciao.